E come spazi alla rubrica Novis dal Mondo. Ai 20 di giugno alla finit 70 anni l'Ent Friul Tal Mond che il suo battesimo ufficiale all'estate in tal 1953 in tal Salon dal Parlamento del Chistiel di Udin. Il stesso ambiente all'ospiterà sabide prossime a scominciare dalle 10 di mattina la convention annuale dall'Ent che in questo momento rappresenta 140 fogolars che il più giovane alle in Islanda. Con l'occasione sarà anche presentato il progetto dal Ministero dal Forest Tourism dall'Is Lidris. Sarà fatta una diretta di Telefriuli a partire da 10:30 di mattina. Ho vinto fevelat col presidente dell'En Friuli Talmont, Loris Basso. Ma 70 anni, perché proprio sul Castello di Udine, il 20 di giugno del 1953, è stato costituito l'Istrien, un punto meraviglioso, così come che hanno definito i padri fondatori, che in un contesto di una riunione da filologiche furlane, i vari tessitori, Renato Appi, Ottavio Valerio, Berganzi, hanno veramente avuto voi di dare voce a tutti i furlani che erano partiti nel secolo Stato, soprattutto subite dopo le due guerre mondiali. Quindi costruì quel punto di affiet e di anche relazioni. E quindi è stato costruito l'Ent e noi portiamo in avanti 70 anni, quindi fare in feste, invitando in una data diversa dal solito, perché solitamente per chi altri 69 anni si è stata fatta la convention a ridues da feris estivis, no? Però il 20 di giugno era un compleanno importante, 70 anni, e festeggiarlo sul Castello, che è stato costituito con tantissimi presidenti, con tantissimi rappresentanti dai nostri oltre 150 fogolari che vengono spernenzati intorno al mondo e soprattutto con tanti giovani che fanno parte dai progetti che l'Ent Friul Dal Mond, con il sostegno del Comune di Udine, da Fondazione Friul, fra gli altri, e in modo particolare dalla nostra regione Friuli Venezia Giulia, è partecipata in giovani in diversi progetti di collaborazione con l'Università di Udine, con il Convitto Paolo Di Lacono, con il Confartigianato, oppure con la Scuola Musicista, ad esempio, e tantissimi altri progetti. Al tempo avesmi tutto in pito una rete che è un lavoro importante e i giovani ce fasino per vuotris. Ma ecco, in questo momento e continua purtroppo l'emigrazione dal mondo, in modo particolare in Europa. È un'emigrazione diversa, un contesto veramente diverso. Una volta si diceva liberi di ogni partito. Invece come sono i nostri giovani, si cercano di quasi 3.000 giovani nella nostra regione e vanno all'estero per opportunità di lavoro. I vere. Noi però si lavoriamo su due direzioni. Una prima direzione è portare i giovani, figli dei nostri migranti, a conoscere la loro terra, la terra che erano le radris per promuoverle e quindi è un aspetto importante fa di promozione non solo da cultura e da tradizioni ma anche dal punto di vista imprenditoriale. Da stesso tempo stiamo collaborando con Confindustria, con Artigianato e altri per cercare di portare a giovani che vengono a lavoro, perché le nostre attività hanno bisogno di ent. Ent che le nostre attività sono diventate così all'avanguardia grazie al sacrificio che hanno fatto i loro nonno, quando sono le svie. E voi la nostra regione, con le nostre relazioni, varrà di fare in modo di riportare a portare a chi giovani che poi tornare dall'Infe alle nostre attività economiche in Furlane. E allora lei a livello nazionale un progetto turismo delle radici che alchiale ai giovani, sei così? Ma sì, un altro bellissimo progetto, perché fin come vi cercherà di attività economiche, su una grandissima attività economica della nostra regione, la nostra peculiarità è proprio il turismo. E voi fate in modo di promuovere la nostra regione attraverso i fogolari, attraverso i giovani, e noi abbiamo partecipato a un bando dal PNRR organizzato dal Ministero degli Esteri e varin proprio sabide che
dirigente, il massimo esponente di questo progetto che è il consigliere d'ambasciata De Vita, perché saranno vincitori, se sono risultati vincitori di questo progetto di promozione turistica da nostra regione e quindi per noi è un orgoglio rappresentare 12 luoghi, soprattutto dei piccoli comuni, soprattutto dei borghi, le che sono partiti in nonos, le che sono partiti, si sono sposati, le che però il campanile è restato e quindi fa in modo di promuovi il turismo così definito delle radici, no? E portarlo qua è la massima espressione e il riconoscimento di un gran lavoro che l'Ente Friuli del Monte assieme ai collaboratori che vengono in ufficio e fatto. Alle dot parusgnot, gnovis al torne domandi sere, buone serate mandi.